A nome dei comunisti di Grecia mandiamo un saluto caloroso e combattivo ai comunisti d'Italia, al partito comunista e al fronte della gioventù comunista che stanno conducendo la battaglia per le elezioni europee. L'Unione Europea può solo peggiorare, non potrà mai migliorare. I governi borghesi dei paesi dell'Unione Europea applicano le stesse direttive, governi di destra, della sinistra o del centro e attaccano insieme i lavoratori con le politiche antipopolari. Peraltro nel Parlamento Europeo il 90% delle decisioni viene votato da tutti quanti in Comune. In Grecia il governo Sirisa, che era stato molto pubblicizzato in tutta l'Europa e anche in Italia, ha smentito ogni aspettativa. Quelli che oggi tengono nelle loro mani il comando del potere, dell'economia e della politica, che possono essere rappresentati da governi di finta sinistra come in Grecia o di destra come in Italia, non regaleranno niente ai lavoratori. Quello che hanno ottenuto i lavoratori, quello che hanno ottenuto i popoli, l'hanno ottenuto con la loro lotta. I partiti comunisti erano e sono nell'avanguardia delle lotte per le conquiste popolari. Il voto per i partiti comunisti alle elezioni europee è un contributo al rafforzamento della lotta comune dei nostri popoli. Viva il Partito Comunista in Italia! Viva l'amicizia e la collaborazione fra il Partito Comunista di Grecia e il Partito Comunista! Viva l'internazionalismo proletario! Viva l'internazionalismo proletario! Non c'è vittoria, non c'è conquista senza un grande Partito Comunista! Non c'è vittoria, non c'è conquista senza un grande Partito Comunista! Non c'è vittoria, non c'è conquista senza un grande Partito Comunista!